Ah, la chiesetta, peccato che la chiesetta sembra niente di che, il campanile è bellissimo. Vabbè, andiamo a vederla lo stesso. Di là dovevi fare la foto. Lì c'è una cosa che gli mancava, che da tanto non facevamo. Eccola. Sì, sì, abbiamo trovato la seggiolina. Allora, io non parlo perché Il tavolo? Vabbè, dai, in qualche modo. L'importante è poter appoggiare. Cosa? Ma io non ho tavolini. Questo lo usiamo come tavolo. Ma il mio cosa? Questo lo mettiamo attaccato al tuo in mezzo. Ah, il mio camper? In mezzo ai due Sì, camper. sì, sì, così apro anche il tendalino e ci siamo, sì. Adesso ti portiamo a vedere il torrente entrando per la stradina, vedi? Quella, guarda dietro l'area camper. Come puoi vedere sembra una stradina di sassi, quindi insomma relativamente tranquilli per le zecche, perché non vorrei creare terrorismo zeccatico, però si sa che da noi, qua in queste zone è molto popolato di zecche. Dici giustamente il CP. Andiamo a vedere. Cane, sei felice? Caro il mio cane. Speriamo bene Italia, speriamo bene. Non ho voglia di riprendermi un'altra. Perfetto. Aspetta che c'è corrente, sì, che non mi vada l'occo del mio cane dentro. No, è basso, perfetto, perfetto, perfetto. Quindi io sto tranquillissimo. Perfetto, proprio basso, quindi lei ci tocca alla grande. Lì è un po' più alto, ma poi diventa basso e si ferma. Oh, che bello Italia! Italia! Dai! Guarda! Perché c'è anche l'ombra. Oh, e mangiare qua ragazzi, scusa, perché dobbiamo mangiare come gli zingari là? Zingaro, voglio vivere come te. Cioè guarda qua, ci portiamo degli asciugamani e mangiamo per terra. Cosa abbiamo fatto? 100 metri? Neanche? Bello, no. Qua. Ale, mangiare qua. C'è anche l'ombra, mangiare qua. No? Giudicata. Guarda, che cane. Guarda. E lei con i sassi ha schivato la gioia. Lei con i sassi è così. Però c'era anche uno. Magari non in testa. No, in destra, dove lanci? L'acqua. Non troppo lontano però. Anch'io passo prima io. Vai. Emi! No, non tirare a Giovanni, dai, pure. No. Cosa hai trovato? La targa? Giovanni non si inquina. La griglia di Giovanni. No, ma adesso il gioco è che la Amy ti lancia il sasso, vai a prenderlo tu. Che bello. Italia, noi facendo i conti pranziamo qua. Eh sì, c'è anche l'ombra, guarda. Stupendo. La bella lavanderina. Beh, bella, oddio. Che lava i cosi della griglia.
Guarda, ti faccio vedere la strada così ti rendi conto della distanza. Andiamo. Tac, gira. Tempo reale, senza tagli, così proprio, eh. Così vedi più o meno quanto hai per arrivarci. Ah, ma è corto, sai? Ah, che bello, che figata, che rilassamento. A parte la gioia, qua parla, che ha una vocina a 20.000 decibel. Guarda, sta proprio qua all'entrata, letteralmente all'entrata. Guarda i camper, li vedi? Ecco. Dopo se prosegui di qua, cazzo, è anche un percorso da mountain bike, vedi? Sì, ci si diverte anche di là. Vabbè, noi andiamo a vedere, preparare le pappe, ci mettiamo degli asciugamani e pranziamo lì. Ecco là, c'è anche il recinto per il CP, così si asciuga. Oh, dimmi Gioia, che belli, che belli. I miei poveri timpani. Perché ho calciato. Calci le lucertole. No, l'ho calciata per sbaglio. Ah, farfalle, verde, natura. Ah, silenzio. Ah. Oh. Qua ho prenotato qua. Ecco qua. Sarese, altre sarese, water. La possiamo mettere così. Ah. Figata. Le posate? No, in zaino, adesso vado. Oh, Italia, io non so, il paese dell'acqua, c'è ogni 10 metri un rubinetto o una fontanella, incredibile, porca miseria. Trattoria d'Arenzo, è carino, posti fuori anche. Ah, sono sempre il solito, non il resto e non mi ha fatto pagare. Davvero? Che fame. Oh, prima venivamo sui camper. Se devo parlare uno, punto a uno, quello di altro, sull'albero. Ho sentito a 3 euro a Scaia, con bastone. E mo anche, ma che cazzo ti combina che fa? Sai che ti meraviglia a roba sul campo? Mi fa che ho perso un drone che fa. E abbiamo trovato in alto qua. Ma che drone è io? È il DJ Mini. Come fa? Vai, Come sei riuscito? Dopo un'ora sei riuscito a toglierlo. cari. Prima di una settimana l'aveva perso. Ah, devo guardare il panoramation, devo constatare se è tipico. Bello è bello, però no, non ci sono le case tipiche. Ma neanche a Vezza, guarda com'è che cammina, com'è che è vestita moderna. Stessa vista di cui mi sono lamentata stamattina in albergo del Traliccio, vedi? Guarda il tuo cane. Ah sì, eccola là, in parte all'albero lì. Ah no, mi sa che... Ah no, è il cerbiatto! È il cerbiatto, è vero, guarda il culo. Eh sì, è il cerbiatto. Lì. E io giustamente porto la GoPro e non l'altra con l'obiettivo. E avevo male i cervicali, Italia porta pazienza, non devo neanche fare video. Quindi anche massa, godi il panorama, il panoramation. E adesso andiamo nella chiesetta. C'è il Che è... cerbiatto. No, Miki. cazzo. Miki, guarda il cerbiatto. Che non deve vedere dov'è, abbiamo detto che è lontana. Pensavo fosse la pecora, invece è il cerbiatto. Ti ho visto il cerbiatto, guarda il cerbiatto. Si vede il culo. Riposate perché dopo vengo a camminare tanto qua a chiesa. Cos'è qua? Ma Dio, non sei in accorto. Pieno di moto Italia, oh. Io guarda questa, guarda che forte. C'è il mulo qua? Cosa? Guarda il mulo? Dove è il mulo? Oh, scusa, adesso lo prendo a Gioia, devo vederla in sospensioni. Ah, $1? E poi il video quanto? Ah, sempre compagno come foto. Bom bom. Il paese di motociclisti, vai, che roba. Dimmi Gioia. Dimmi il tuo cane che c'è un cane lì. Che bello. Guarda, aspetta a calcolare. È tipo un leo. Piccolo? No, un golden, tipo Ah, un ok. leo.
Vieni. Non so quanto lungo Dai, sia. su. Andiamo. Eccola, ciao Fufetto, ma è buono. Sei te che sei malvagia. Guarda che Mi è rimasto il cesette pezzo di corone di tipiche. briciole. Ah sì, abbiamo sbagliato. Emi, abbiamo passato il baù. Quel cane là? Per niente, come fermo adesso? Giovanni va là in sgabuzzino col cane. Hanno sbagliato strada, dobbiamo andare di qua. Cosa ci fa col cane? No, così facciamo uscire la Amy. Poletto è buono anche, aspetta che glielo faccio annusare. Piano. Che bello! Che bello! Hai visto Emi? È bello, sì, lo so, lo fa apposta in modo che lui annusi e lei parte. È una peste questa, che bello! Sì, è bello! Dai, andiamo! Giovanni, tieni il cane e il barone là. Andiamo! Vai! Brava! Bello! Tipico! Un'altra fontana? Miseria! Oh, che bella! Che carina! Adesso Italia ti porto dentro. No, c'è il campanile che è una figata. No, Emi? No, anche perché il tuo dio contrasta con quello cattolico. Oh, stupenda! Bellissima! Vedi Italia quando Singano dice del camper, la casetta di montagna? Quella là, la casetta di montagna, hai visto? Guarda! Casetta di montagna, hai visto? Sì, oh, ha fatto scorreggione. La casetta di montagna che piace a Singano, vedi? Guarda che bello. Portano il passeggio taglierba. Ma sì, Cavati il cappello in chiesa. che forte. Sti che fresco. È semplice, dai. Dimmi amore, sei andata con Giovanni? Cara. Guarda il CP con Giovanni. Guarda che bravo il CP. Vedi, quel cane prostituto lei prendeva. Cosa? Gioia! Ah, è vero. Guarda, tutti là erano in Italia. Guarda il tetto della casa, sono tutti lì davanti. Che peccato. Vabbè, dai, immagina con la GoPro magari in post-produzione ingrandisco il doppio. Ecco, questo era un messaggio subliminale per me quando edito i video. Ti sei perso? Ah. Boh, proviamo. Le galline ho visto. Ah. E pite. E giustamente nel cimitero c'è il rubinetto dell'acqua fuori, è proprio il paese dei rubinetti questo. San Francesco il Pordenone è il paese dei rubinetti. Michele sei ultimo! Ah cazzo, non vale, bara! Non vale! Guarda che bei giardinetti, vedi, guarda, tutto ben curato, queste statuine, i rubinetti. Di qua dici? Boh, sì, dai, andiamo a vedere. Dimmi? È vero? Il wild lume? Esatto, ho imparato bene. Quante farfalle. Un po' di smacciulamento per terra. Sì, Italia, Focarello livello pro qua. Hai imparato tutto, donna? Sì. CP, sei felice che mi tiri da stamattina? Ormai i miei cervicali salutano cordialmente. Giovanni pensava di attraversare il fiume a piedi. Guarda un attimo, c'è anche la cascata che cercavamo questa mattina. Cioè lui voleva farlo in casa a piedi, vabbè tutto. Vabbè che sono isolana, ma fino a un certo punto insomma. Non ho il costume, non vorrei bagnare la pianta dei riti. Nice. Che bei posti Italia. Bello. Bello. Guarda, sirenetta, che sia sirenetta. Ti piace l'acquetta? Guarda. Ah, che fresca. Che fresca. Ah, è fredda. Ma che sta dentro queste scarpe? Ma non ho parole. Che se scivola. Guarda, sono sembrino, guarda. Sì. Michele, sta attento. Si scivola là, guarda com'è fatta la roccia. L'hai capito a te? Bisogna stare drio. Niente così. Guardala. Chiuso? Vabbè dai, rifacciamo la strada di prima. CP, sei proprio a caccia di zecche te, eh?
Guarda, tettoia quei legne, vedi? I pieroni. Ah, bello, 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 Italia, bello, bello, bello. Guarda che bei fioretti, guarda. Dove? Sembra l'accesso al torrente. Guarda il ponticello, guarda che bello. In secca, ma è bello comunque. L'uccello. Ponticello, guarda farfalle. Ah, che bello. Però pensa a essere inglese, no? Cioè butterfly. Cioè come noi dicessimo burro volante. Ah, guarda un burro volante. Cioè perde la poesia, hai capito? Sicuro che sono fragole? Prova a mangiare, perché una è venosa, una bacca non commestibile. Prova. No, che fragole del bosco, secondo me. Una rossa. Ah, Dai. anche il fungo, guarda quante robe tipiche delle montagne, guarda. Ah, bene, vedi, il sentierino che abbiamo preso si congiunge all'area camper, che qui praticamente è la piccola riserva dove ci sono tutti i cerbiatti dentro. Che bello però, bello. Beh, in Italia, quindi guarda qua, guarda l'entrata, è lì, quel coso lì, appena dopo Michele a destra. Quindi sai che se vuoi andare su in paese dall'area camper meglio che entri da qua. Ma dai, bel tempo, abbiamo trovato bel tempo, anche tanto, c'è proprio quel sole che ti batte in testa, infatti singano col cappellino. Italia, guarda che animali strani che trovi nel camper di Giovanni. Ah, guarda che ha il corno, tipo rinoceronte, guarda. Ancora lontane quelle che in due. O gli hanno spezzato un'antennina o al Giovanni gli hai corno. spezzato un'antennina, non prende più bene il segnale. Sì, guarda che ha le zampe tutte a destra, poretto. È mezzo andato, nel senso che... Comunque, secondo noi, area da sogno, a parte i tralicci e la corrente, che prova a immaginare, guardali. Prova a immaginare se li facevano tipo di legno, no? Anni 60, così. Prova a immaginare che figata sarebbe stato tutto il contesto. 1, 2, sì no, a parte Michele, vabbè. Il campo da te, cioè... non lo so, per carità, giustamente ha fatto una roba intelligente, hanno detto deturbiamo il meno possibile, quindi sia l'area camper che il campo da tennis in un unico spazio, quindi questa sì è una cosa veramente intelligente, però vabbè, insomma te rovina il panorama. Ecco, invece potevano fare il contrario, campo da tennis prima e area camper dopo, che ti guardavi il torrente. Ti fai vedere il pallone al Bau.